Ciao a tutti, come state? Come è andata questa domenica? Ha fatto caldo? Io sono appena rientrato e questa sera devo cantare una canzone per una persona speciale, per mia sorella Novella, che lei mi ha chiesto, non gli devo dedicare una canzone scelta da me, ma me l'ha scelta lei e ha scelto. La canzone è inevitabile, o inevitabile, non so qual è il titolo, E, o, va bene, Eros Ramazzotti e Giorgia, quindi io non so come lei, come vuole che io la canti, se la canto da Eros, se la canto da, io la canto da lui e da lei, non lo so, Novella spero che ti piaccia, mi fai sempre una figuraccia, questa canzone è per te Novella, ti voglio bene. Vado eh, era per la canzone alle nove, è inevitabile. L'amore poi cos'è? Dammi una definizione, combinazione chimica, poi fisica attrazione, mi sai dire tu cos'è? Se ti innamorerà, sarà l'incrocio di emozioni, inevitabile, non ci sono spiegazioni, non ci sono spiegazioni, non è chiaro anche a te. Si dice amore, quando si accende, e più rovente non c'è, sbatterci contro, è inevitabile, sta che abitando proprio a me. Si dice amore, si dice amore, si può prendere, ma non importa perché, tanto lo sai che è inevitabile, è successo anche a me, come a te. E' inevitabile, inevitabile, anche se ti chiudi dentro. A sconderci non serve, è quest'ora è salvi tempo, ci sorprende prima o poi, prima o poi. Questo è l'amore, questo è l'amore, questo è l'amore, che fa fiaccare, in ogni parte di te. E' inevitabile, è inevitabile, sta che abitando proprio a me. Questo è l'amore, questo è l'amore, e uscire fuori di te, vivendo in pieno, è inevitabile, ed è successo anche a me, come a te. Non c'è niente da capire, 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 forse la risposta è tutta qui. Tutta qui, se vuoi scegli di morire, senza oppone resistenza, è perché tu in fondo puoi così. Sì, si dice amore, quando si accetta, a noi, che più roverne non c'è, sbatterci contro è inevitabile, sta capitando bene. Sì, si dice amore, ma non ti importa perché, tanto lo sai che è inevitabile, ed è successo anche a me, come a te, come a te. Passa sta canzone. Grazie Novella, già te l'ho detto che ti voglio bene. La mando, la mando così, ma che ce frega, dedicata a mia sorella, me l'ha richiesta lei, non potevo non farla. Speriamo almeno, Novella, che ti piaccia questa canzone, mi hai fatto fare una figuraccia, vabbè, comunque. Dunque, allora, senza barba, che ne dite? Madonna, ve l'ho già detto che non mi riconosco, no? Va bene, vabbè, spero ti sia piaciuta questa canzone, mi hai fatta ammazzà, come al solito, Giorgia te saluta. Ciao, ti voglio bene. Voglio bene a tutti quanti, continuate a iscrivervi al canale, chiedetemi le canzoni, non mi mettete in difficoltà come fanno... Eh, non lo fate. Va bene, chiedetemi le canzoni che io ve le canto. Chiudo. State bene, buona serata, mi raccomando, fate cose belle. Ciao. Ciao a tutti. Ciao a tutti. Grazie.